Ciao ragazzi, impariamo oggi a suonare questo bellissimo brano di Eric Clapton che è Tears in Heaven. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Tears in Heaven è un brano scritto da Eric Clapton insieme a Will Jennings. Appare per la prima volta come colonna sonora del film Rush del 1991. Nel videoclip ufficiale di Tears in Heaven appaiono proprio le immagini del film Rush del 91, che è un film che se non avete visto vi consiglio di vedere. Tears in Heaven è una canzone che è stata scritta a seguito della morte del figlio di Clapton, Connor, che è il figlio di Eric Clapton e di Dolly Del Santo, che è caduto da una finestra al 53esimo piano di un grattacielo di New York ed è morto. A seguito di questa tragedia è nato questo capolavoro che è Tears in Heaven. La prima volta, come vi dicevo, Tears in Heaven appare come colonna sonora del film Rush nel 1991. Nel 1992 Eric Clapton la suona all'MTV Unplugged in Inghilterra. La registrazione di Tears in Heaven per l'MTV Unplugged entra a far parte anche dell'album Unplugged e della versione che poi diventa la versione più conosciuta di Tears in Heaven di Eric Clapton, suonata proprio all'Unplugged di MTV. Rientra anche nell'album Unplugged di Eric Clapton. Tears in Heaven ha venduto soltanto negli Stati Uniti come singolo oltre 2.800.000 copie ed è entrata nella top 10 di oltre 20 paesi. Ha vinto diversi Grammy, ha vinto anche il Grammy come migliore interpretazione pop maschile, come per la voce pop maschile, e ha anche vinto quella che è la canzone dell'anno e il disco dell'anno. Tears in Heaven è uno dei singoli più venduti di Eric Clapton. La struttura di Tears in Heaven come brano è molto semplice. C'è un piccolo intro di chitarra che fondamentalmente è molto simile a quella che è la strofa, ci sono soltanto delle piccole variazioni che tra poco vi farò vedere. Poi c'è una strofa, un ritornello, un'altra strofa, un altro ritornello, un piccolo bridge e poi si riprende con un'altra strofa, un altro ritornello e il brano va a chiudere. Quindi come struttura Tears in Heaven è abbastanza semplice, anche abbastanza lineare: strofa, ritornello, bridge, strofa, ritornello e poi c'è la chiusura del brano. Quindi c'è un intro e anche un finale del brano che variano, hanno soltanto qualche piccola variazione rispetto a quella che è la ritmica che viene seguita dalla chitarra durante la strofa, e tra poco vi farò vedere anche queste piccole variazioni. Se volete voi ascoltare e aiutarvi anche con quella che è la cover che io vi sto suonando spezzettata in questo video di YouTube, io ho aperto un paio di giorni fa un piccolo account di Instagram dove vi pubblicherò quelle che sono le cover non tagliate, così come in questo caso. Qui su YouTube devo tagliarle per motivi anche relativi al copyright. Su Instagram non ho questo problema, quindi se volete potete andarle a seguire direttamente su Instagram, se vi può aiutare. Quindi le ascoltate da Instagram e poi su YouTube con questo video, con la tablatura che vi allego in questo video, le potete studiare e potete quindi avere anche l'ausilio della cover. Per andarle a vedere vi basta o scannerizzare questo QR code che state vedendo, oppure cliccare su questo link per andare direttamente su quello che è l'account di Instagram, dove troverete tutte le varie cover dei vari brani che andremo vedendo nel canale, iniziando proprio da questo che è Tears in Heaven di Eric Clapton. Time can bring you down, time can bend your knees. Time can break your heart, have you begging please, begging please. Whoa. Impariamo adesso a suonare Tears in Heaven. Il brano inizia in questo modo.
A questo punto già si inizia con quella che è la prima strofa. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? Come sentite, sia l'intro di chitarra che la prima strofa sono molto simili tra di loro, c'è soltanto qualche piccola variazione nella parte finale dell'intro rispetto a quella che è la parte finale della strofa, dove vengono suonati gli accordi che seguono proprio il cantato del brano. Vi suono nuovamente l'intro di chitarra. Prima di suonarvelo lentamente e allegarvi la tablatura così potete studiarlo direttamente dalla tablatura, vi faccio qualche piccola precisazione su quello che è l'intro e quello che è anche il mio modo di suonare questo brano che è Tears in Heaven. Innanzitutto noi iniziamo con la corda vuoto del Mi basso, poi effettuiamo una legatura hammer-on sul secondo tasto sul Fa diesis, sulla sesta corda e la corda vuoto del La, in questo modo. Poi andiamo al secondo tasto sulla terza corda, secondo tasto sulla seconda corda ed effettuiamo una legatura hammer-on e pull-off tra il secondo e il terzo tasto sulla seconda corda e ritorniamo sul secondo tasto alla terza corda. Quindi suona in questo modo. Me lo faccio lentamente. Corda vuoto nel Mi basso, legatura hammer-on sul Fa diesis, corda vuoto del La, secondo tasto terza corda, secondo tasto seconda corda, legatura hammer-on e pull-off e secondo tasto sulla terza corda. A questo punto si va su questo accordo. Questo accordo, così come anche gli altri accordi, nella tablatura li troverete scritti in questo modo. Quindi quarto tasto sulla sesta corda, quarto tasto sulla terza corda e quinto tasto sulla seconda corda. Le corde che vengono pizzicate sono sempre queste: la sesta, la terza e la seconda. Soltanto qui alla fine si va a pizzicare cambiando il basso, questo è un accordo di La maggiore, e si fa suonare il basso di La. Per quanto riguarda questo accordo, questi accordi, nella tablatura lo troverete scritto proprio in questo modo, perché sono queste le note che suonano: quarto tasto sesta corda, quarto tasto sulla terza corda, quinto tasto sulla seconda corda. Questo è un accordo di Mi con il basso di Sol diesis. Sarebbe questo l'accordo. Senza questa nota viene suonato in questo modo. Io li suono con il barré. Quindi metto, essendo che ci sono queste due note che sono entrambe al quarto tasto e poi quest'unica nota al quinto tasto sulla seconda corda, io metto il barré sul quarto tasto e suono con il dito medio il quinto tasto sulla seconda corda, pizzicando naturalmente sempre la sesta, la terza e la seconda corda. Quindi piuttosto che suonarlo in questo modo, lo suono così. Suonato così come suonerebbe nella tablatura, risulta in questo modo. Anche questa posizione verrebbe presa in questo modo. Suonato in questo modo. Io li prendo tutti con il barré. Anche questo accordo, che è secondo tasto e un Fa diesis minore, secondo tasto sulla sesta corda,
secondo tasto e secondo tasto sulla terza e sulla seconda corda, io li suono direttamente con il barré. Sono tutti sul secondo tasto. Quindi mi basta suonare il barré, anche perché con il pollice e l'indice, vado a imprimere una forza che mi permette semplicemente con il dito indice di suonare quello che sarebbe questo fa diesis minore. Il suono è uguale, quindi scegliete voi la posizione che preferite. Naturalmente nella tablatura troverete scritto 4, 4, 5, in questo caso 2, 2, 2, in questo caso, quindi potete decidere di suonarli in questo modo, oppure come faccio io, con il barré, in questo modo. Stessa cosa io lo faccio anche poi durante il chorus per tutti gli altri accordi, che sono comunque sempre questi gli accordi, però io li vado suonando. Il fa diesis minore non lo suono in questo modo, ma lo suono con il barré, compresi gli altri accordi. Quindi lascio a voi poi decidere come suonarli. Adesso vi suono lentamente l'intro e vi allego la tablatura, così potete tranquillamente studiarlo. Ve lo suono molto lentamente. Ve lo suono nuovamente un po' più lento. Dopo l'intro si va direttamente sulla prima strofa. La prima strofa suona in questo modo. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? Come sentite, la ritmica della strofa è molto simile a quella dell'intro, c'è soltanto qualche piccola variazione nella parte finale. Vi faccio sentire adesso la strofa senza cantarla. La variazione avviene proprio quando si prende questo accordo, che è un accordo di La, con il basso di Mi. E c'è questo piccolo passaggio e si riprende. La variazione avviene qua. Quindi nella prima parte è uguale all'intro. Would you know my name? Questa parte è uguale. If I saw avviene qui. Le corde che si pizzicano, vi ripeto, sono sempre quelle, la sesta, la terza e la seconda. In questo caso prendiamo l'accordo di La con il basso di Mi
Poi mettiamo il dito indice al primo tasto sulla terza corda e poi effettuiamo un passaggio tra due bicordi, questo di là al secondo tasto e poi quarto tasto sulla terza corda e terzo tasto sulla seconda corda. Passaggio. Naturalmente in Tears in Heaven suonano due chitarre, Eric Clapton ne suona soltanto una. La seconda chitarra effettua anche questo passaggio, effettua questo passaggio qui, che tra poco vi faccio vedere. Adesso vi suono lentamente prima la prima chitarra e poi vi spiego anche lentamente quello che è questo passaggio, così se volete potete anche combinare le due chitarre e suonarlo insieme. Vi suono lentamente la chitarra, quella suonata da Eric Clapton per intenderci, con il cantato, e vi leggo la tablatura. Ve la faccio ancora più lenta. Ve la faccio l'ultima volta lenta. Per quanto riguarda invece il passaggio che suona l'altra chitarra, questo passaggio è suonato in questo modo. Si fa un piccolo slide con un bicordo tra il quinto e il settimo tasto sulle prime due corde e si torna indietro al quinto tasto. Poi quarto tasto sulla terza corda, quinto tasto sulla seconda corda, stessa cosa, uno slide di un tono e si ritorna indietro. Ve lo faccio lentamente. Poi si suona il bicordo di là, secondo tasto, e si suona con il dito mignolo il quinto tasto e si va a riprendere l'accordo. Vi ripeto lentamente il passaggio e vi metto anche la tablatura. Ve la faccio nuovamente. Quindi slide, quinto, settimo tasto sulla prima e seconda corda, si torna indietro, quarto e quinto tasto sulla terza e sulla seconda corda, secondo tasto, seconda e terza corda, quinto tasto, seconda corda e si riprende. Vi ripeto l'ultima volta questo passaggio. Be
their peace I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Dopo la prima strofa si va direttamente sul primo ritornello. Il ritornello suona in questo modo: I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Quella che vi sto suonando io in questo momento è la chitarra di Eric Clapton, la chitarra che suona Eric Clapton. Vi suono nuovamente quello che è il ritornello senza la voce. Con la voce suona in questo modo: I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. E si riprende nuovamente con l'intro. Ogni volta c'è intro, strofa, ritornello e poi di nuovo intro, strofa, ritornello. Questo schema rimane uguale per tutto il brano. Anche qui stanno sempre due chitarre che stanno suonando. L'altra chitarra suona arpeggiando gli stessi accordi in questo modo. Fondamentalmente va ad arpeggiare quelle che sono le note dell'accordo, facendo risuonare quelle che sono le note sulla corda del mi cantino. Suonandola io da solo, con la chitarra e cantandola anche quando la suonavo dal vivo, ho unito queste due parti e l'ho suonata in questo modo: I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Fondamentalmente ho unito parte di queste due chitarre a quello che è la ritmica base. Vado ad alternare sempre quelle che sono le note che si trovano sulla corda del mi cantino. Quindi adesso io ve la faccio vedere nella tablatura così com'è, nella tab senza questo mi cantino, quindi lineare. Però se volete potete anche fare come me. Una volta suono l'accordo e poi alterno sempre quelle che sono le note che si trovano sul mi cantino per ogni accordo. Mi cantino, mi cantino, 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 finale. Quindi scegliete voi anche come fare. Adesso ve la suono lentamente così come la vedete nella tablatura. Ve la suono nuovamente. Ve la suono l'ultima volta.
Questo è il ritornello, quindi vi ripeto, suonatela così come la vedete nella tablatura, oppure con l'alternanza del mi cantino. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Questo è il ritornello di Tears in Heaven. Vi ripeto, dopo il ritornello si riprende esattamente con lo stesso schema, c'è di nuovo l'intro, c'è un'altra strofa e un altro ritornello e poi si va direttamente su quello che è il bridge. Dopo il bridge lo schema ritorna uguale, intro, strofa, ritornello e finale del brano. L'unica variazione che si ha in Tears in Heaven è quando arriva il bridge. Il bridge arriva subito dopo il secondo ritornello. Il bridge di Tears in Heaven suona in questo modo. Time can bring you down, time can bend your knees. Time can break your heart, have you beg and please, beg and please. Whoa, whoa. E si va nuovamente sull'intro. Subito dopo l'intro c'è un altro ritornello, una strofa e il ritornello e il finale del brano. Vi suono nuovamente il bridge. Time can bring you down, time can bend your knees. Time can break your heart, have you beg and please, beg and please. E si riprende nuovamente con l'intro. Vediamo quali sono tutti gli accordi di questo bridge. Si inizia con l'accordo di Do maggiore, poi abbiamo questo accordo che è un Sol con basso di Si, l'accordo di La minore, quest'altro accordo che è un Re con basso di Fa diesis, il Sol maggiore preso semplicemente terzo tasto sesta corda, terzo tasto seconda corda con la corda del Sol a vuoto. Poi abbiamo nuovamente il Re con basso di Fa diesis, il Mi minore e il passaggio Re basso di Fa diesis, Sol e si ritorna sul Do. Do maggiore, Sol con basso di Si, La minore, Re con basso di Fa diesis, Sol maggiore, Re con basso di Fa diesis. La seconda volta per ritornare sull'intro si va sull'accordo maggiore, si va sull'accordo di Mi maggiore e si effettua lo stesso bicordo che si effettuava durante l'intro con il La con il basso di Mi ed il Mi, quarto tasto, terza corda, terzo tasto, seconda corda. Questo passaggio ci riporta sull'intro. Quindi sono Do maggiore, Sol con basso di Si, La minore, Re con basso di Fa diesis, Sol maggiore, Re con basso di Fa diesis, Mi minore, Re con basso di Fa diesis, Sol e di nuovo Do, Sol con basso di Si, La minore, Re con basso di Fa diesis, Sol maggiore, Re con basso di Fa diesis, passaggio. E si ritorna nuovamente sull'intro, quindi fondamentalmente si gioca con i bassi Do, Si, La, Fa diesis, Sol, Fa diesis, Mi, Fa diesis, Sol, Do, Si, La, Fa diesis, Sol, Fa diesis, passaggio La, Mi. Adesso vi suono lentamente il bridge, si arpeggiano semplicemente quelli che sono questi accordi, partendo sempre dalla fondamentale dell'accordo. Quindi nel Do si parte dal Do, nel Sol con basso di Si si parte dal Si e così via, si seguono proprio questi bassi. Ve lo suono lentamente e vi metto la tablatura.
Passaggio. Ve lo faccio ancora più lento. Passaggio. E si riprende nuovamente con l'intro. Questo è il bridge di Tears in Heaven, che è l'unica variazione che si ha rispetto a quello che è lo schema che abbiamo appena visto, con l'intro, la strofa ed il ritornello. Subito dopo il bridge c'è di nuovo l'intro del brano, poi c'è subito il ritornello, una strofa e il ritornello, e c'è il finale del brano. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Bene ragazzi, spero con questo piccolo tutorial che riusciate facilmente a suonare questo fantastico brano di Eric Clapton che è Tears in Heaven. Voi quando eseguite una cover fidatevi di quello che state leggendo sulla tablatura, però fidatevi molto di più del vostro orecchio, come vi ho fatto vedere in queste piccole variazioni che io ho inserito nel brano, unendo parti della prima chitarra e della seconda chitarra. Se io vi faccio vedere la tablatura completa dove ci sono tutte e due le chitarre scritte, ad esempio lì quando c'è il ritornello, quando io vado a far risuonare da solo anche la corda del micantino, è perché lo sta facendo l'altra chitarra. Anche nel bridge, se osservate con attenzione, una chitarra sta suonando, sta arpeggiando l'accordo di Mi minore, mentre l'altra chitarra però fa suonare il Mi minore settima. La differenza è soltanto una nota, e io faccio suonare anche questa settima perché quando poi le suonate da soli e magari le cantate, io mi auguro anche che le cantiate perché è anche molto bella anche da cantare, e magari vi esibite dal vivo, cercate di colorare al massimo quello che è il brano. Se siete da soli, chitarre e voci, così come l'ho fatta io, cercate di colorarlo, quindi al posto di suonare il Mi minore, di arpeggiare nel caso del bridge il Mi minore, arpeggerete un Mi minore settima, perché dà quel colore in più che è la settima, che proprio sta suonando anche l'altra chitarra nella versione unplugged di Eric Clapton, dove ci sono le due chitarre che suonano, una suona il Mi minore mentre l'altra fa risuonare il Mi minore settimo. Così sono anche queste piccole accortezze che rendono particolare anche quella cover che state facendo, che non è proprio così standard, così come la state leggendo sulla tablatura, ma state inserendo un po' di colore in più che comunque fa parte sempre del brano, però rendete anche un po' più colorato, un po' più vostro quella che è la cover. Ragazzi, come al solito, se qualcosa non dovesse essere chiaro, io sono qui, scrivetemelo nei commenti, io vi darò tutti i chiarimenti possibili. Vi ricordo anche, se volete ascoltare questa cover così, facendo anche attenzione a quelle che sono queste piccole accortezze che vi ho detto, lo potete fare sul profilo Instagram, semplicemente scannerizzando questo QR code o cliccando su questo link, così potete anche ascoltare quella che è la cover completa senza nessun taglio e fare attenzione anche a quelle che sono le diteggiature che utilizzo e il modo in cui la sto suonando in questa particolare cover. Come al solito ragazzi, se volete mettete un like, condividete questo video, iscrivetevi al canale, a me fa piacere, più siamo e meglio stiamo, come si suol dire. Spero, vi ripeto, che riusciate a suonarla facilmente, fatemi sapere se riuscite a suonarla e io sono anche soddisfatto, mi rendo orgoglioso sapere se riuscite a suonarlo con questi piccoli tutorial, ma la cosa più importante rimane quella di suonare sempre, suonare sempre, suonare sempre e di suonare sempre anche Tears in Heaven di Eric Clapton.